Il cuore compreso della più viva convivenza Di voi che siete la madre della misericordia Mi prostro dinanzi alla vostra prodigiosa immagine Voi conoscete, oh madre, il dolore che mi affligge Vedete le mie lacrime, ascoltate i miei sospiri Sapete la grazia che tanto ardenne mi indeprano Chiedetela, oh madre, a quel dolce Gesù Che sorride tra le vostre braccia Che il mio cuore sarà consolato Madre mia, fiducia mia Io so le mie colpe, la mia freddezza Nel servizio di Dio mi rendo indegna di essere da voi esaudita Ma ditemi voi, buona madre, a chi devo ricorre Per essere perdonata, comportata e esaudita Se non a voi che siete il rifugio dei peccatori La consolatrice degli afflitti, la salute degli infermi L'aiuto dei cristiani, la causa di ogni nostra letizia Eccomi dunque a chiederti con sempre maggior fervore La sospirata grazia Madre mia, fiducia mia Quali altri sentimenti si possono provare? Alla vostra presenza, oh madre di misericordia Se non di confidenza, di speranza, di conforto, di gioia Il vostro dolce e benigno sguardo Oh Maria, in fondo all'anima mia Il balsamo suave della pace celeste Ed adunque, oh Maria, di noi in queste nostre necessità Piedà e misericordia Affinché possa esaltare ancora una volta Il trionfo della vostra bondà Madre mia, fiducia mia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.